Salve amici del canale, oggi scopriamo insieme un coltello della Leatherman, marca leader in questo campo. Apriamo insieme il nostro Skeletools KBX, ovviamente dopo la sigla. Apriamo quindi la nostra confezione Leatherman. C'è il nostro foglietto con istruzioni ma molto semplice e abbiamo il nostro Leatherman coltello Skeletools KBX, dove X sta a indicare che la lama è mista, quindi lama dritta e seghettata, mentre esiste anche la versione KB dove la lama è esclusivamente dritta. Coltello piccolo, come potete vedere. Andiamo a vedere il peso. Il peso è di 38 grammi, quindi veramente leggero. Prodotto in acciaio 420. È possibile averlo in diverse colorazioni. Questa è la colorazione Coyote Tan con lama in nero. Le altre colorazioni sono acciaio, completamente in acciaio, verde e denim, una specie di blu. Ovviamente per il manico la lama resta comunque acciaio, colore acciaio nelle altre versioni. Abbiamo detto esiste la versione KBX, quindi con la lama seghettata mista, o la versione KB, quindi con la lama dritta. Dunque l'apertura con una mano non è agevolissima perché non c'è il nottolino da spingere, ma semplicemente facendo pressione sulla lama. E come potete vedere, essendo la lama mista, il tagliente è anche nella parte superiore, quindi bisogna fare una certa attenzione per evitare di tagliarsi. Non esiste una guardia tra il manico e la lama. Il manico è piccolo ed è irregolare, sebbene io lo trovo assolutamente bellissimo, ma è comunque irregolare e quindi non consente una presa salda per un lavoro pesante del coltello, quindi assolutamente non credo che sia un coltello da lavoro. Anche poi qui è rastremata, insomma ho una bellissima lama di design, un bellissimo coltello di design, ma non credo che possa definirsi un coltello da lavoro, non è un coltello da lavoro. Ovviamente è affilatissimo. Anche la parte seghettata fa la sua parte. Dunque, che dire di questo coltello? Questo coltello sì, è veramente un bel coltello da avere in collezione. Sicuramente non è un coltello da lavoro, questo assolutamente no. Oltre alla lama, l'unica funzionalità è quella di apribottiglie. Come potete vedere ha anche una clip da cintura. E mentre voi, se non lo avete ancora fatto, correte ad iscrivervi al canale e a lasciare un like al video, io uso la mia seconda funzione, che forse è quella più utile del coltello.
e vi auguro buon video. Ovviamente trovate il link in descrizione. Skeletul, Letterman, Casa Letterman KBX. Alla prossima. Cheers!